Oh niente! Ah, un numero c'è! Oh, anche il secondo! Oh porca troia! Ho vinto! Ho vinto! Ho vinto! Sì! Sì! E vai! Sì! E vai! Ma come è sto casino? Si può sapere? Ho vinto! Ho vinto! Cos'hai vinto? Ho vinto mille euro! Ma ci credi? Ho vinto mille euro! Guarda, dov'è? È caduto! Guarda! Ho vinto mille euro! Mille euro! Mille euro! Fammi vedere un po' sto biglietto! Eh! Coglione! Guarda bene! Hai vinto un euro! Piccio! Ma che cosa dici? Mille euro! Dammi sto biglietto! Dammi a me! Eh! C'è ragione! C'è ragione! Un euro! Ma porca miseria! Ciao belli!